l'alternatore all'origine della strage di Suviana nella quale ha perso la vita Adriano Scandellari. Il dolore di Ponte San Nicolò, ipotesi lutto cittadino nel giorno dei funerali del 57enne. Non saranno disposte le autopsie sui corpi delle 7 vittime. Adriano ha tentato una disperata fuga prima di essere travolto dal solaio. Le strazianti frasi della moglie e le figlie dell'uomo e il rimpianto per un saluto mancato. Tragedia sul lavoro a Bagnoli di Sopra, 66enne agricoltore si ribalta con i trattori in un canale di scolo, nulla da fare per l'uomo. Nella Marca Trevigiana maxi operazione dei carabinieri del nucleo tutela lavoro, 16 le ditte sanzionate per quasi 170.000 euro. Ne emerge un quadro grave tra irregolarità nei cantieri e lavoratori in nero. Fermati dalla polizia 7 attivisti di ultima generazione che stavano per entrare alla mostra da Monet a Matisse in corso a Padova, nei loro zaini, striscioni, gessetti colorati e colla. Il capo dello Stato a Trieste per ricevere la laurea honoris causa assieme all'ex presidente della Slovenia Borut Pahor, nel suo discorso il forte appello alla pace. Compleanno speciale a Padova, Antonietta Marcato ha spento 109 candeline, si tratta di una delle 6 donne più longeve del Veneto. Edizione regionale dei telegiornali di Antenna 3, buonasera e ben ritrovati. Dunque anche oggi in primo piano la strage di Suviana, non verrà eseguita l'autopsia sui corpi delle 7 vittime. Il primo esame dopo il ritrovamento conferma la morte a causa dell'esplosione. E a Ponte San Nicolò il dolore della famiglia di Adriano Scandellari, le parole della moglie riportate dal sindaco del comune padovano. Sono quelle parole che una mamma colpita da qualcosa che è inimmaginabile ha detto alle sue 2 bimbe dicendogli sì papà è qui con noi, però ci guarda dal cielo. Qualcosa che mi ha sconvolto. Nonostante lo strazio immenso, ha scelto parole dolci per dare alle figlie l'annuncio peggiore della loro vita. Il loro papà era stato ritrovato morto. È chiusa nel dolore la famiglia di Adriano Scandellari, l'ingegnere di Ponte San Nicolò, vittima dell'esplosione della centrale idroelettrica di Suviana. A riportare il dolore composto e dignitoso di questa famiglia è il sindaco Martino Schiavon, che era presente al momento dell'identificazione del corpo del 57enne padovano. Sono parole che ho sentito ieri e me le sono così fissate in mente, e sentirla dire sì, lunedì mattina mi dice ti saluto poco perché tanto domani sera arrivo, e purtroppo domani sera non è arrivata, e quindi pensare che magari sì, non gli ha dato quel bacio in più che di solito dai è qualcosa di indescrivibile. Dico sempre, ho detto, insomma, è qualcosa di disumano, anche se è una parola grande. Il corpo di Adriano Scandellari è stato ritrovato in un tunnel tra il 9° e l'8° piano. Forse stava cercando di scappare dopo l'esplosione, ma è stato schiacciato dal cedimento del solaio ed è stato spinto al piano di sotto. Dei 4 operai dispersi trovati morti, 2 infatti sono stati proiettati verso il basso, gli altri invece erano già al 9° piano nelle loro postazioni di lavoro. Sono questi i primi dati emersi dopo i ritrovamenti dei vigili del fuoco. All'origine dell'ennesima strage sul lavoro ci potrebbe essere un problema all'alternatore che potrebbe essersi sbilanciato rompendo i cuscinetti, l'unico punto di tutta la centrale in cui c'è l'olio. L'ipotesi è stata avanzata da Giovanni Tofolo, che fino a 2 anni fa era commissioning manager del team Enel Green Power. Ma a Ponte San Nicolò è il giorno del dolore. La salma di Adriano Scandellari all'obitorio di Bologna. La procura, dopo le prime ispezioni sui corpi, ha deciso di non disporre l'autopsia. Il sindaco sta pensando al lutto cittadino per il giorno dei funerali. Nostra volontà, insomma, eventualmente fare un lutto cittadino qui per Ponte San Nicolò, insomma. Non sappiamo ancora quando saranno, non sappiamo come saranno, perché non so se ci consentiranno di farlo singolarmente oppure tutti assieme. E la morte di Adriano Scandellari ha sconvolto l'intera comunità di Ponte San Nicolò, in primis il parroco Don Daniele.
tante persone si stanno manifestando anche proprio da una parte l'affetto, ma anche tanto la stima nei confronti di Adriano, condivisa estremamente anche proprio per la bontà della sua persona e la generosità. Una persona generosa e umile che interpretava l'aiuto al prossimo come una vocazione naturale. È così che Adriano Scandellari viene ricordato in paese a Ponte San Nicolò, impegnato in parrocchia, un punto di riferimento del consiglio pastorale per il parroco Don Daniele. Per me era, credo, la prima persona con cui mi confrontassi quasi in ogni cosa. Se qualcosa doveva essere preso in mano, il primo confronto era con lui. Se qualche situazione era delicata, qualche preoccupazione, il primo confronto era con lui. Un padre di famiglia, buono e un grande lavoratore. In paese il ricordo di tanti che con gli occhi lucidi non vogliono essere ripresi dalle telecamere per rispettare la riservatezza della famiglia. Un papà meraviglioso, sempre attento alla sua famiglia, alle sue figlie, oltre che a un marito dedito al suo lavoro e a sua moglie e alla sua famiglia. È sempre stata una persona molto discreta e tutto quello che ha fatto l'ha sempre fatto per amore del prossimo, mai per mettersi in mostra. Per quanto parlate bene di questa persona e della moglie, dei figli, del suocero, non è abbastanza. Era molto, ma molto di più. Basta, non ho altro, ho detto tutto. Tante le preghiere per Adriano, per sua moglie e le figlie in questi giorni, prima di speranza mista preoccupazione e poi di dolore infinito. Un dolore per questa comunità. Grande, veramente, perché era una persona molto attiva, sempre qua in parrocchia, con il Grest, i ragazzi, molto attiva. Purtroppo accade, il brutto è per chi rimane, per le sue figlie che si trovano senza un padre e una moglie che dovrà dare un futuro a queste ragazze da sola, senza un marito. È triste e doloroso. E nel prossimo servizio gli aggiornamenti sulle condizioni dei feriti, tra loro anche il veneziano Sandro Busetto. Sono ancora in condizioni critiche i 2 lavoratori veneti feriti in seguito all'esplosione della centrale idroelettrica di Bargi e ricoverati in diversi ospedali tra Toscana ed Emilia-Romagna. In rianimazione, in prognosi riservata all'ospedale maggiore di Parma, si trova Stefano Bellabona, 54 anni, ingegnere specializzato di Noventa Padovana. Ha ustioni sul 45% del corpo, ma le sue condizioni sono stabili, come ha confermato il fratello Fabio ai nostri microfoni nelle scorse ore. Il 54enne è continuamente sottoposto a terapie. Il veneziano Sandro Busetto, 59 anni invece, è ricoverato a Pisa al reparto grandi ustionati, anche lui grave ma stazionario. Il pensiero ai veneti feriti e alla vittima Adriano Scandellari del presidente Luca Zaia. Un bilancio terribile per quanto riguardano i veneti, peraltro 2 feriti e un morto. A vicinanza mia di tutti noi veneti va questa famiglia di questo povero lavoratore che ha perso la vita in quella centrale, e va anche la vicinanza alle famiglie dei feriti. Dopodiché noi vorremmo capire anche quale sia stata la dinamica, visto e considerato che ad oggi si rincorrono notizie anche spesso discordanti sulla dinamica e sulla ricostruzione dei fatti. Avremo sicuramente una versione ufficiale dai periti, ma penso sarà fondamentale anche avere la versione dei superstiti, di coloro che magari speriamo ricordino cosa sia veramente accaduto. L'assessore regionale Elena Donazzan, commentando l'ennesima strage sul lavoro, ha parlato dell'importanza della formazione. Possono accadere i fatti tragici, ma quando parliamo di lavoro noi dobbiamo fare in modo che tutto sia perfetto, che tutto sia organizzato nel modo giusto, che le persone abbiano fatto la giusta formazione. E tragedia sul lavoro a Bagnoli di Sopra, dove un agricoltore di 66 anni è morto oggi dopo essersi ribaltato con il suo trattore in un canale di scolo lungo la carreggiata della Provinciale 5. La vittima è Augusto Formentina, era uscito in mattinata e non rientrando per pranzo. I familiari hanno iniziato a cercarlo e lo hanno ritrovato privo di vita. Sul posto carabinieri e vigili del fuoco. Non è dato sapere cosa abbia provocato il ribaltamento del trattore. Si ipotizza una banale manovra errata che però è risultata fatale al conducente. Il 66enne era un produttore di cereali e un viticoltore premiato lo scorso anno per la sua produzione del tradizionale vino friulano.
E sicurezza sul lavoro. Nella Marca è scattata una maxi operazione dei carabinieri del nucleo tutela lavoro. 16 le ditte sanzionate per quasi 170.000 euro. Ne emerge un quadro grave tra irregolarità nei cantieri e lavoratori in nero. In 2 casi, a Trevignano e Pederobba, il ponteggio era completamente fuori norma, montato senza criteri. A Maser, in un altro cantiere, non c'erano nemmeno le idonee coperture contro il rischio di cadere nel vuoto. Sempre nell'Alto Trevigiano, alcuni operai sono stati trovati su un tetto, sprovvisti di dispositivi di protezione individuale addosso. L'assenza o la carenza di caschi, moschettoni, linee vita è ancora una piaga. Le principali infrazioni che abbiamo riscontrato sono state proprio il mancato utilizzo dei dispositivi di protezione individuale e di tutte quelle protezioni che appunto occorrono proprio per consentire ai lavoratori di lavorare in sicurezza nei cantieri, quindi spesso in edifici in costruzione, ed evitare ovviamente cadute che possono anche rivelarsi fatali. 16 le ditte sanzionate in tutta la Marca dai carabinieri del nucleo tutela lavoro, con multe complessive per oltre 170.000 euro. In un'azienda di Castelfranco, per esempio, oltre al piano di sicurezza non aggiornato, è stato anche trovato un lavoratore extracomunitario completamente in nero, copione simile in un'impresa logistica di Casale sul Sile. Abbiamo riscontrato la presenza di lavoratori in nero, quindi lavoratori non regolari. È bene dire che queste attività comportano poi una sospensione nell'attività delle aziende sino al ripristino proprio di quelle condizioni di sicurezza che consentono ai lavoratori di appunto lavorare e operare nel rispetto delle norme. Ed è proprio sul rispetto delle regole e sul corretto funzionamento di un macchinario che verte il procedimento a carico dei titolari dell'azienda di Pieve di Soligo, dove nel novembre scorso è morta Nila Grisciai, la 26enne di Miane caporeparto, rimasta schiacciata da un'imballatrice. Agli atti è stato acquisito un videoshock con gli ultimi istanti di vita della giovane. Si deve capire se sia stato un guasto meccanico o un errore umano. Il macchinario intanto è stato dissequestrato. Sicurezza sul lavoro che più in generale resta un fronte caldissimo. In una provincia come la nostra, che a livello economico si pone ai vertici in ambito nazionale, è giusto e corretto ovviamente che questi controlli vengano fatti proprio per il rispetto delle norme in materia di sicurezza e garantire anche una giusta concorrenza fra le aziende. Fermati dalla polizia 7 attivisti, 4 uomini e 3 donne di ultima generazione che stavano per entrare alla mostra Damonea Matisse in corso a Palazzo Zabarella a Padova. Nei loro zaini, striscioni, gessetti colorati e attac. È successo alle 15:30 di oggi, quando alcuni agenti della questura euganea hanno notato un gruppo di giovani che, guardandosi intorno in modo circospetto, stavano per entrare alla mostra. Gli agenti hanno riconosciuto nel gruppo la ragazza minorenne che ha interrotto la messa di Natale e quella di Pasqua. Sono quindi stati controllati i loro zaini ed è stato trovato il materiale che presumibilmente sarebbe stato usato di lì a poco per manifestare all'interno dell'esposizione. Gli attivisti sono stati portati in questura per l'identificazione e saranno segnalati all'autorità giudiziaria. Duro attacco dell'attivista veneziano Beppe Caccia, che smentisce la ricostruzione fatta dal ministro dell'Interno sulla vicenda che ha coinvolto la nave Mare Ionio, fermata dalla Guardia Costiera libica dopo aver soccorso alcuni naufraghi. È un attacco durissimo al ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, quello che il veneziano Beppe Caccia, coordinatore e attivista di Mediterraneo Saving Humans, rivolge senza peli sulla lingua dopo la ricostruzione fatta dallo stesso titolare del Dicastero sull'operato della nave Mare Ionio che ha salvato vite umane prima di essere fermata. Rispondendo al Senato all'interrogazione dell'onorevole Antonio Nicita, il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi ha mentito al Parlamento. Infatti ha dichiarato il falso, accogliendo completamente la ricostruzione menzognera dell'episodio del 4 aprile scorso preparata dalle cosiddette autorità libiche, affermando che la Mare Ionio sarebbe arrivata soltanto in un secondo momento sulla scena del soccorso e avrebbe a quel punto interferito, disturbando le operazioni di salvataggio.
L'equipaggio della Mare Ionio ha perciò diffuso oggi alcuni video che smentirebbero la ricostruzione della Guardia Costiera libica. È evidente come il nostro governo voglia giustificare il fermo amministrativo, le sanzioni, le inchieste giudiziarie che puntano a criminalizzare l'attività della Mare Ionio di Mediterranea e vogliano continuare a difendere qualcosa che è ormai indifendibile. La collaborazione dal 2017 con le milizie libiche che ha prodotto enormi sofferenze, violenze, morti in mare, torture, catture, deportazioni in questi anni nel Mar Mediterraneo. Noi chiediamo che questa collaborazione del governo, dello Stato italiano e delle istituzioni europee con le stesse milizie libiche finisca. Ci fermiamo per la pubblicità tra poco. Rieccoci in diretta, giornata dal denso significato di pace e cooperazione tra Italia e Slovenia, quella di oggi all'Università di Trieste con il conferimento della laurea honoris causa al Presidente della Repubblica Mattarella e all'ex Presidente della Slovenia. Conferiamo a Sergio Mattarella la laurea magistrale a ciclo unico in giurisprudenza, honoris causa, per l'alto contributo dato alla trasformazione della frontiera adriatica da territorio di divisione ad area di dialogo e di edificazione del processo di integrazione europea, nella comune coscienza dei diritti umani e nella luce delle libertà democratiche. Messaggi di pace, di condivisione, di amicizia e di fratellanza che hanno stretto l'Italia e la Slovenia assieme in un percorso comune e su questo la volontà di replicare questo messaggio di pace anche ad altri territori oggi in guerra. Questi termini utilizzati oggi nel corso della cerimonia di conferimento per la laurea honoris causa al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e all'ex Presidente della Repubblica di Slovenia Borut Pahor. La cerimonia ha avuto luogo nella sede dell'Ateneo Triestino nell'anno del centenario dell'Università degli Studi di Trieste, che si è così distinta per essere cerniera fra Italia e Slovenia in un ulteriore evento volto a consolidare i rapporti di amicizia tra i due paesi. Ripudio dell'egoismo nazionalistico e anzi l'aver perseguito una politica di riconciliazione retta sulla creazione e sul consolidamento di spazi e simboli dedicati alla memoria collettiva sono la base della motivazione del conferimento della laurea. Il mondo ha bisogno di pace, stabilità, progresso. E l'Unione Europea è chiamata a dare risposte concrete alle aspirazioni di quei popoli che guardano al più imponente progetto di cooperazione concepito sulle macerie del secondo conflitto mondiale. Concetti come amicizia, condivisione, dialogo sono stati la base sulla quale si è articolato l'impegno dei due presidenti in questi anni. Un processo a più tappe ma sempre vocato a un obiettivo comune riassunto in 4 lettere: pace. Ci siamo aiutati a vicenda. Insieme abbiamo vinto. Grazie a te ho cominciato a credere che persino in politica c'è posto per la vera amicizia. Mi auguro che nel nostro mondo l'amicizia riesca a prevalere sul risentimento e l'odio. Grazie. L'importanza della ricerca come strumento di collaborazione e di cooperazione. Università che devono essere libere, questo è il messaggio ribadito dal magnifico rettore dell'Università di Trieste, Roberto Di Lenarda. L'università è ricerca, l'università è condivisione, l'università, come anche ho detto io, deve creare ponti e per cui è sbagliato chiudere i rapporti anche con gli altri enti scientifici, anzi dobbiamo supportarli perché spesso ci dimentichiamo che nelle società in cui la libertà non è così diffusa, i germi più vivi che tengono viva la speranza sono proprio l'università, per cui chiudersi vuol dire metterli in difficoltà e non è questo l'obiettivo che abbiamo noi. Ad una settimana esatta dalla sua aggressione in centro a Treviso, Luca Gobbo è tornato in città dove è stato ringraziato dal sindaco Mario Conte. Gobbo, lei ha perdonato i suoi aggressori a questo punto? Non li ho accusati, di conseguenza sono perdonati già dal principio. Non si tratta qui di accusare o di perdonare, si tratta di gestire la situazione in una maniera
più elegante e armonica possibile. Gentilezza è un qualcosa di particolare e, come vediamo, funziona molto meglio della violenza. L'arma della gentilezza contro la violenza dei baby bulli. A una settimana esatta dalla sua aggressione in vicolo Rialto, Luca Gobbo, consulente informatico, preganziolese di origine e svizzero d'adozione, è tornato a Treviso per incontrare il sindaco Mario Conte, che lo ha voluto ricevere a Casugana per un ringraziamento pubblico. Dispiace perché i protagonisti sono due ragazzi di 15 e 17 anni che hanno davanti tutta la vita da scrivere, da raccontare, e oggi hanno macchiato il disegno della loro vita. Responsabilità nostra è quella di metterli nella condizione di poter riprendere il disegno della vita con pennelli e colori e cancellare questa macchia. Ritornando sul luogo dell'aggressione, Gobbo ricorda quegli istanti interminabili. Sono stato colpito innanzitutto qui, sulla parte destra, con il bidone anche qui sul coso, e un calcio anche vicino alla colonna vertebrale, meno male che è spostato lì a sinistra, esattamente dove che è l'osso che non mi ha colpito il rene e che non mi ha colpito altri organi. Botte ma anche minacce e una frase che parla di un clima di impunità diffuso anche tra i giovani. Mi aveva detto alla fine, visto che io sono ancora minorenne e mi hai picchiato, allora mi farò il scooterone. Non funziona, non funziona. A Treviso intanto è stata spostata da Piazza dei Signori a Piazza Borsa l'iconica giostrina, l'indicazione della sovrintendenza, ma non sfugge che la nuova location è nel quadrante più caldo per risse e aggregazioni. Una buona soluzione che magari contribuisce a portare lì famiglie, a portare lì vita, e magari anche è un deterrente per quei ragazzi che di fronte ai bambini magari evitano di assumere comportamenti sbagliati. Anche questo potrebbe essere una sperimentazione di soluzione. Compleanno speciale a Padova per i 109 anni di Antonietta Marcato. È una delle donne più longeve di tutto il Veneto. Lei, Antonietta Marcato, ha festeggiato i suoi 109 anni alla residenza Civitas Vitae Nazareth di Padova. Lei, decana degli over 100 padovani, è al 56esimo posto in Italia per longevità. In Veneto varca il traguardo dei 109 anni dopo Rita Vantini di Negrardi Valpolicella, Giuseppina Zecchini di Verona, Isabella Pelà di Rovigo, Maria Zanetti di Mirano e Genoveffa Dante di Piove di Sacco. La festa per il suo compleanno è stata un'occasione di condivisione e di partecipazione che ha visto i familiari più stretti accanto alla over centenaria. Per me è bellissimo essere qui oggi, ha detto Antonietta, alla presenza di tante persone che mi vogliono bene. È un'emozione essere circondata da tanto affetto alla mia età. È stato il commento della donna che ha augurato a tutti il meglio per la loro vita. Alla cerimonia sono intervenuti anche rappresentanti della politica locale. Ora si guarda anche a battere un record, il più grande raduno dei centenari, che sarà organizzato per sabato 4 maggio presso la Civitas Vitae Angelo Ferro di Padova, record che attualmente è detenuto dall'Australia con 45 persone coinvolte. Il tentativo di battere il primato del mondo con una festa di amicizia intergenerazionale ha l'obiettivo di stringere ancora una volta il ponte tra il lontano passato ed un futuro da scrivere attraverso il raggiungimento di questo obiettivo simbolico. Tanti auguri a tutti i nostri centenari, è tutto, vi lascio la previsione del tempo, grazie per l'attenzione, buona serata. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori. Bentrovati al meteo. Bel tempo con condizioni praticamente estive sul nostro territorio nel weekend, valori termici tipici del mese di giugno. Vediamo il dettaglio di sabato 13 aprile. Sul Veneto tanto sole ovunque, il cielo sarà sereno o al massimo poco nuvoloso, più che altro per temporanee nubi alte. Le temperature saranno in aumento, minime tra 10 e 17 gradi, massime comprese tra 25 e 27 gradi all'incirca. Spostiamoci ora sul Friuli Venezia e Giulia. Anche in questo caso ampio soleggiamento, non sono attese piogge, cielo in prevalenza sereno con locali velature. Temperature minime tra 11 e 14 gradi, massime sui 23-27 gradi. Infine diamo uno sguardo alla situazione del Trentino Alto Adige, dove si prevede anche in questo caso tempo soleggiato con qualche nube alta in transito.
temperature minime sui 12 gradi, massime intorno ai 27-28 gradi. Dal meteo di Antena 3 è tutto, arrivederci. Cooperativa Agricola Volpago offre carni fresche e selezionate di prima qualità, senza uso di antibiotici, direttamente dagli allevamenti locali dei nostri soci allevatori.